Buongiorno. Allora, sono contento di essere qui perché è molto interessante questa iniziativa di cui sono, appunto, la appoggio completamente, perché in realtà togliendo le slot machine può succedere qualcosa di diverso. Per esempio può succedere che ci sia io che vi posso raccontare qualche cosa che ha a che fare con Roma, perché i sonetti del Belli e altre cose che vi racconterò sono strettamente legate a questo spazio. Il Belli ha scritto circa 3.000 sonetti, solo sonetti, 14 versi, e in 14 versi lui aveva la capacità di saper rappresentare un personaggio, un romano, un popolano della metà dell'Ottocento, grosso modo, prima metà dell'Ottocento. Ed è incredibile perché 14 versi non sono nulla. Quindi adesso volevo farvi sentire un primo sonetto del Belli, dalla sua sterminata produzione, che si intitola L'elezione del Papa. Siamo pure vicini al Vaticano, quindi insomma è linea d'aria quantomeno. Son fornaciato, sì, son fornaciato, son vogliaccia, son tufo, son coglione, ma la ragione la capisco a paro de chiunque sa intenne la ragione. Scegliendo un papa, sor dottor mio caro, 30 una settantina di persone, e manco sempre tante, è caso raro che s'azzecchino in lui qualità buone. Perché sa da crea sempre un de loro? Perché ogni tanto se fa felice un bravo uomo che attenne al suo lavoro? Mettiamo il caso io, sto a bottarmi il vetro, entra un eminentissimo e dice: sortita, è papa lei, io, vieni a San Pietro, così. E poi c'è sta un altro sonetto che lo comincio sempre alle spalle, non lo so, mi viene da farlo di cominciarlo alle spalle, poi capirete forse perché. Sapete chi è morto stamattina? È morto Revisciitto, Ermisomaro. Povera bestia, era tanto caro da poterci annangroppa una regina. La riportavo via dal mulinaro con 3 sacchi da rubbio de farina, e m'aveva già fatte una diecina de cascate perché era cipollaro. Gli avevo detto: non me fa la sesta, ma lui la forse fa, porco fottuto, e io allora gli diede una stanga in testa. Ta! Allora lui fece come uno stranuto, stirò le cianche e terminò la festa. Poverello, m'è proprio dispiaciuto. Dicevo che una non la so a memoria perché non l'ho ancora imparata. Non è del Belli, perché dovete sapere che noi amiamo tantissimo il Belli e abbiamo ragione ad amarlo, perché è un poeta che è stato amato anche da Pascoli, è stato un poeta che è stato amato da Montale, cioè stiamo parlando di un poeta, il Belli, che pur avendo scritto nel vernacolo romano ha comunque creato una alta poesia. Però c'è pure un altro poeta che si chiama Cesare Pascarella, seconda metà dell'Ottocento, che ha scritto delle cose meravigliose, e io volevo leggervi un sonetto che si intitola L'allustrascarpe filosofo. L'allustrascarpe, sappiamo quello che è, per strada puliva le scarpe. Però attenzione, l'allustrascarpe filosofo, non è che so 30 anni che fo sta professione, e ancora, grazie a Dio, non sono mai morto. So vecchio, a camminare cammino storto, eppure sarvo ognuno sto benone.
la notte merintano in d'un portone e la mattina appresso, quando sorto, omina bona mea, me come porto e mi rimetto qui, su sto cantone. Si abusco quel cabusco me lo magno, si non abusco, e mi succede spesso, me fumo quattro mozze e non me lagno. Ma se l'incasso supera il valore di quello che mi serve, e il giorno appresso chiudo bottega e va a far signore. Allora, passando di poeta in poeta, arriviamo al Novecento con Carlo Alberto Salustri, meglio noto come Trilussa. Poeta molto diverso da Belli, molto diverso anche da Pascarella, che amava raccontare anche delle fiabe. Come sappiamo delle favole, come sappiamo delle favole ci sono gli animali, e gli animali rappresentano i vizi. Essendo Pascarella Trilussa romano, amava raccontare i vizi dei romani. Pure queste, come vedete, ve le devo leggere. Sto ampliando il mio repertorio. Se mi invitate un'altra volta, le saprò tutte a memoria. Allora, mentre le campane ritornano, stiamo a Roma, sarebbe strano che non ci fosse, poi domenica mattina. Allora c'è questa chiamiamola poesia, un racconto poetico, che si intitola appunto Animali e il leone riconoscente. Attenzione sempre ai titoli, perché non so tutta le linee, eh? Aluzza Scarpe Filoso e il leone riconoscente. Bravo, gli disse dopo, io ti ringrazio, vedrai che te sarò riconoscente d'avermi liberato da sto strazio. Qual è il pensiero tuo? T'esse promosso? E beh, se io posso, te darò la mano. E in quella notte stessa mantenne la promessa, più meglio d'un cristiano. Ritornò dal tenente e disse, amico, la promozione è certa e te lo dico perché me so magnato il capitano. C'era chi già aveva capito il finale. Comunque ha un po' questo elemento. Vediamo altri animali. Questo si intitola Il gatto e il cane. Sempre di Lusta, siamo sempre con lui. Un gatto soriano diceva a un barbone, non porto rispetto né manco al padrone, perché all'occasione gli sgraffio la mano. Ma tu che lo lecchi, te becchi le botte, te mena, te sfotte, te mette in catena, col muso rinchiuso e un cerchio corbollo sull'osso del collo. Siccono la moda, te taglia li ricci, te spunta la coda, che belli capricci. Io guarda, so un gatto, so un ladro, lo dico, ma a me non s'azzarda de famme ste cose. Il cane rispose, ma io so amico. E lui si è toccato anche un tema particolare, che è la nascita del mondo. C'è una poesia che adesso vi dico, che è molto interessante perché ci parla di esattamente tutta quanta la nascita del mondo, ma dal punto di vista chiaramente del poeta romano. E la cosa buffa è che si intitola 6.000 anni fa.
perché ai tempi si pensava che il mondo fosse nato 6.000 anni fa, quindi l'ha chiamata così, ma a me piace chiamarla semplicemente la Genesi. Il Dio fece l'inchiesta il primo giorno per vedere come stavano le cose, e sia fatta la luce, e gli rispose l'eco del vuoto che ci aveva intorno. In fondo al cielo subito spuntorno le prime nuvolette luminose, che vide allora, vide un guazzabuglio, un intruglio, un pasticcio, un fricandò di cielo, terra e mare, tanto che disse all'angelo: mi pare che mi son messo in un gran brutto impiccio, che mi son messo in un gran brutto affare. Ma poi cominciò subito il lavoro, spartì la roba, accese il sole e fece la luna nuova con le stelle d'oro e piante e pesci e bestie d'ogni specie. Gli usciva tutto quanto per prodigio, come sorte la roba dal cappello d'uno che fa i giochi di prestigio. Quel che pensava gli veniva fatto. Voleva un uccello? Ecco l'uccello. Voleva un gatto? Gnau, nasceva un gatto. Ma quando si trattò di fare il cristiano, che gli ci volle la materia prima, andò a pià la fanga d'un pantano. Allora formò l'uomo, gli dette moglie, e quel che è più peggio, gli fece l'inghippo de quel pomo. Questo fatto il serpente, saputo il maneggio, si prestò gentilmente, ma quando il Dio lo venne a sapere, immaginate la scena che ci fu, dice: ma come? Dopo che te do un mondo, dopo che te do un nome, mi diventi il nemico per una svogliatura che non dico. Per penitenza te guadagnerai il pane col sudore della fronte, dove ogni ruga porterà l'impronte del peccato che hai commesso. E morirai. E a te, disse alla moglie, giacché non sei rimasta sulla tua, farai la serva all'uomo, e per via sua partorirai i figli con le donne. E adesso le sgrullate per le foglie e andate a papriccia tutte e due. Dato sto dispiacere, era destino che ci avesse una brutta gravidanza. Eva de fatti partorì Caino, dopo gli nacque Abele, e il resto lo sapete benissimo pure da voi. Un brutto giorno, in una brutta circostanza, Caino, nel passare dalla foresta, trovò il fratello, gli spaccò la testa, e così cominciò la fratellanza. Bene, concludo con un altro grande autore romano che si chiamava Ettore Petrolini, il quale è un po' dimenticato. Gigi Proietti spesso fa cose sue, conosce il pezzo di Gastone, e adesso dirò una poesia, cioè chiamarle poesie con Petrolini e buffo, ma insomma chiamiamole poesie, che si intitola La canzone delle cose morte, detta così. Proietti l'ha fatta tante volte, quindi umilmente prova a rifarla. La cosa interessante è questa, che lui comincia, prima di dire questa poesia c'è un preambolo che dice al pubblico, io ora vi dico questa cosa perché voi ogni volta che mi venite a sentire dite: ma questo dice un sacco di fregnacce, sta qui, fa il buffone, fa il comico, e invece ora vi dirò una cosa seria, piena di significato, densa di pensiero, di dottrina. E seriamente declama. Ma serio, bello è d'intorno il rapido cadere delle morte energie che non han fine. Bello è nel cuore il lento soggiacere delle passioni mentre imbianca il crimine.
e qualcosa se ne va, senza che mai faccia ritorno al vivere fatale. Volgiti indietro e la miseria udrai, la miseria che piange in sulle scale. Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia, mentre l'altrui saluta, che al vederla così bene vestuta, 15 lire le si possono dare. Va per i cieli densi un nembo scuro, ed è l'anima mia che le va dietro. Oh, dolcezza di un tempo meno duro, oh, durezza di più di mezzo metro. Su per le calli, torturando i calli, le valli, gli avalli e le convalli, rammento te, mazza di San Giuseppe. Quando l'etricia mia, quando vedrai, pape Satan Aleppe, volgiti indietro e la miseria udrai, la miseria che piange in sulle scale, commovente, Rotto è questo mio cuore, è rotto e frale, è rotto. Ed io me ne strapongo sopra e sotto, a stracci, a pezzi, a morti, a cenci, a ciocchi, a minussole, a pugni, a mani, a scacchi, a falde, a spoglie, a spolverini, a ciocchi, a spicchi, a picchi, a pochi, a pacchi, a quadri, a cupi, a tonde, a perle, a fiori. Le donne, i cavalier, l'arme e gli amori, nel mezzo del cammin di nostra vita, arma la poppa e salpa verso il mondo, là dove chiederai, è lei quel tal signore che sedeva accanto a me sul tramvai, e quest'amore per cui piangete, o donne, e lacrimate forte, che il re di Creta è condannato a morte, presso la culla, in dolce atto d'amore, all'ombra dei cipressi e dentro l'urne. Se mi scappa, chi mai l'afferrerà? Amor che nulla amato amar perdona. Se tu le mani ormai ti sei lavate, ti consegno il mio cuor dentro una biscia. Floscia si inguscia nella grascia ambascia, all'uscio dell'angoscia cresce ed esce, ripasce e fasce posce e pesce miglia, quella biscia che in quel freddo bisciò. Tutto di verde mi voglio vestire, tore è partuto e sola ti ha lasciato. Quando Rosina scende giù dal monte, a mare chiaro, ci sta una finestra, dove ognuno ci fa una fermatina, ci lascia una cosa, un soldino, un pezzo di formaggio, e se ne va per la via vagabonda, allegra o moribonda, mesta o cogitabonda, o bionda, o bella bionda, sei come l'onda. Grazie a voi e ringrazio.